... Beccolo sapevo e cadevo C'è ma delle volte devo grapparmi e delle altre volte invece no Dai ma un checkpoint Potevi metterlo là sopra Così riprovavo solo quel pezzo lì Eh vabbè adesso cado Eh vabbè Oh niente da grappare C'è miseria si è grappato a pelo eh Oh giù che giù che eh Ah Johnny Sì Mi conoscerai l'aria qua Non lo so Non senti mica che trovo freddo No Ditto che sto registrando Ok Ah Se fai una speedrun su questo gioco sarebbe impossibile Su questa modalità Sarebbe impossibile da fare Perché non riuscirei ad arrivare in fondo Cavacca La parte dei teschi mi preoccupa sempre Poi c'è anche la parte dopo che è precisa È precisa eh Ok la parte dopo è un casino Allora io salto Se si aggrappa di nuovo Cioè se devo grapparmi non lo so Io salto e mi aggrappo Visto Visto Stavo per cadere Meno male Meno male che avevo fatto un salto piccolo No fermo non devo saltare Qua devo aggrapparmi Qua devo aggrapparmi ok Qua mi devo aggrappare Ok Qua mi devo aggrappare Ok Qua mi devo aggrappare Va bene Qua mi devi saltare Ti prego Se non mi salti Ti tiro un ceffone Ok Ora dobbiamo salire su questa roccia E ora dobbiamo fare un salto preciso Devo arrivare lì eh Ok Sto sudando ghiaccioli Non so se si sta vedendo Però Succede questo Va bene O se cado da qua Non lo rifaccio più eh Devo salire un po' più in alto Ecco perfetto Dai la season 9 è là Non posso non raggiungerla Ok Ok Vai Qua non ce l'ho mai arrivato eh No aspetta aspetta Ok E qua come faccio a salire? Ma che cavolo? Come faccio a salire qua? Sono mica Superman eh? Forse se faccio un salto È l'unico modo Ok Ce l'ho fatta Sono mica Superman eh No Cavolo Che palle Dai però Avevo saltato un'altra volta Io pensavo di dovermi aggrappare Dovrebbero togliere il Il tasto di aggrappare Alla creativa Perché non è possibile Alcune volte ti devi aggrappare Altre no E quando ti vuoi aggrappare E quando ti vuoi aggrappare E invece salti E più avanti E perdi E cioè Allora non ha senso Qua non mi volevo aggrappare Qua non mi volevo aggrappare Per fortuna Dai però Mi sono dato Dei schiaffoni Sulla gamba Incredibile eh Cioè Ero arrivato A un certo punto E dai E non è possibile Va bene Mi tocca rifare tutta questa parte Ma ti rendi conto Un checkpoint Potranno mettere Dopo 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 quella salita A quella roccia Lì difficile Lì potevano mettere un checkpoint Oppure dove sono arrivato Mettevano lì E io facevo il pezzo Tutte le volte che volevo Aia Qua è laggato Qua è laggato Di brutto Dai però Non posso Perire così Oh Era arrivato Lì in alto Che Palle Poi la parte dopo Sarebbe ancora più difficile Quindi Vabbè Ecco qua Se non mi aggrappavo Perdevo Vabbè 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 Vabbè